A tu sa tardessere rojos, toi cantozo y embustero, me gusta el fuego y el vino de giovane de marinero. Quanto siamo diventati vecchi. Guarda, adesso siamo il club dei pensionati. Ma no, siamo ancora i migliori. Aldo, guardavo la piazza. Me la ricordavo più lontana, però non è così, è abbastanza vicino. È sempre stata lì, l'unica cosa che non è cambiata. Sì, ragazzi! Questo whisky non me lo sono mai potuto permettere in Spagna e ne bevevo tanto. Sì, e per quale motivo? Per annegare la tristezza o per soffocare i rimorsi? Quello che è successo tra Angela e me. Dov'eri tu mentre Angela stava morendo? Dimmelo. Tu non hai nessun diritto. Sei tu che non hai il diritto di parlare. Basta, non siamo venuti qui per regolare i conti. Lo capite? Tania, questa canzone è per te. Mi ha uccisa. Vieni. Sono vent'anni che non balliamo. Perché vuoi ballare con me? Perché sei mia amica e sei malta e sempre lo sarai. Voi non avete idea di cosa significhi per me essere tornato qui, a casa mia. Dite che è tutta una merda. E che io sono una merda. Mi hanno rubato il sogno di essere uno scrittore. Questo sì, ma almeno ho avuto una bella vita. Perché non dipingi più? Perché non posso. è veramente un' coisas che su Saraje di Nessarico. Đi attscmano qui è quello che conosco.